Eccolo, damelo Eccolo, come si dice, grazie Tito, Tim, En, Mama, Me, En Grazie, Ate, Naomi, En, Ate, Amy, Amy, Che bello E' un po' qui la mamma Va bene Attento Oh no Eccolo E cos'è? C'è questo? C'è questo? C'è questo? Vai tu C'è questo? C'è questo? C'è questo? C'è questo? E' un po' qui? Eeeeeee Dove sta? Dove sta? lo so uuuuuh tira tu tira tira vai tira tu va a vedere pucole vai vedere le cose come se dice come se dice come se dice wow come si dice grazie anche questo che bella mascarina per te sono i 60 colori quali? 60 colori guarda capi aiuti mamma si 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 come si dice? come si dice? thank you thank you thank you wow oh no oh no oh no oh no oh no oh no cos'è? brush oh no che bello no vabbè aiuti mamma c'è tutto c'è tutto il mio dove sta? è mio questo è mio questo che cos'è? che cos'è? che cos'è? che cos'è questo? siamo grazie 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 anche è mio per lei il mio marco empieza state ciao barbino giù Grazie a te! Grazie a te! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a te! Grazie a te! Mamma mia! Che bello! Siamo molto contenti! Ehi! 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 Dami Lom! Dami! Dami! C'è la sua! Ehi! Pucciamo già! Pucciamo! Vai! L'abri! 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 Bello! Oh oh! S'erbe! Oh mamma mia! Oh che bello siamo vici! Dami Lom! Ehi! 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 Dami Lom! Ahahah! Dami Lom! Mamma mia, sei tutti amore? Sì! Non so, vai, vai a girare! Difficile, è pesante! Questo! E non ci vuoi più? Dai, mamma mia! Mamma mia! Non so, vai! Oh, hai trovato! Vieni! Vieni! Buono di tolino! Oh, tu! Yeee! Oh, che bello! Io! Yeee! Eccolo la carta, qui la carta Che bel regalo, mamma mia! Oh, Dio, è grandissimo! Atento, attento che ti ha detto questo qua! Guarda! Dove è capito? Devi cercare dove sta! Aspetta, com'è? Alza, alza un po'! Alza due! Così! Guarda, è caduto qua! Qua si fa anno, sai sia? Eh! Vieni, non riesci qua! O, lo sodo! Questo! Grazie a tutti! Vieni! Vieni! Wow, vieni! Vieni a... Vieni a... Vieni a... Vieni a... Vieni a... wow tas tas ma tas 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 l'acca di di mana ma in jazz però è così perché qua è un capicino ecco si ancora un po hindi, se vuoi voglia di adjust capito? i handi mo ma se ne vanno questo come si applica mamma mia che bello grazie grazie grazie